la sua Speranza, la sua Carlotta. 28 giugno 1850. L'oreto impagliato e il busto d'Alfieri di Napoleone, i fiori in cornice, le buone cose di pessimo gusto. Il caminetto un po' tetro, le scatole senza confetti, i frutti di marmo protetti dalle campane di vetro. Qualche raro balocco, gli scrigni fatti di valve, gli oggetti col monito salve, ricordo, le noci di cocco. Venezia ritratta a mosaici, gli acquerelli un po' scialbi, le stampe, i cofani, gli albi dipinti da anemoni arcaici, le tele di Massimo D'Azeglio, le miniature, i daguerrotipi, figure sognanti in perplessità, il gran lampadario vetusto che pende a mezzo il salone e immilla nel quarzo le buone cose di pessimo gusto, il cucù dell'ore che canta, le sedie parate a damasco carmesi, Rinasco nel 1850. Thank you.
Thank you.
Fratellini alla sala quest'oggi non possono accedere che cauti. Hanno tolto le fodere ai mobili, è giorno di gala. Ma quelli vi rompono in frotta. È giunta in vacanza la grande sorella Speranza con la compagna Carlotta. Ha 17 anni la nonna, Carlotta quasi lo stesso. Da poco hanno avuto il permesso d'aggiungere un cerchio alla gonna. Il cerchio ampissimo increspa la gonna a rose turchine. Più snella dalla crinoline emerge la vita di Vespa. Entrambe hanno uno scialle ad arance, a fiori, a uccelli, a ghirlande, divisi i capelli in due bande, scendenti a mezzo le guance. Son giunte da Mantova senza stanchezza al Lago Maggiore, sebbene 14 ore viaggiassero in diligenza. Han fatto l'esame più egregio di tutta la classe. Che affanno passato terribile! Hanno lasciato per sempre il collegio. Oh, bel girate tranquilla, la sala dà sul giardino. Fra i tronchi diritti scintilla lo specchio del lago Turchino. Silenzio, bambini! Le amiche, bambini, fate pian piano. Le amiche provano al piano un fascio di musiche antiche, motivi un poco artefatti nel secentismo fronzuto di Arcangelo del Leuto ed Alessandro Scarlatti. Innamorati dispersi, gementi il core e l'augello, languori del Giordanello in dolci bruttissimi versi. Carlotta canta, Speranza suona, dolce e fiorita, si schiude alla breve romanza di mille promesse la vita. Oh musica, lieve sussurro, e già nell'animo ascoso d'ognuna
sorride lo sposo promesso, il principe azzurro, lo sposo dei sogni sognati. O margherite, in collegio sfogliate per sortilegio sui teneri versi del Prati. Giungeva lo zio, signore virtuoso, di molto riguardo, ligio al passato, al lombardo veneto e all'imperatore. Giungeva la zia, ben degna consorte, molto da bene, ligia al passato, sebbene amante del re di Sardegna. Baciate la mano agli zii, dicevano il babbo e la mamma e alzavano il volto di fiamma ai piccoli restini. E questa è l'amica in vacanza, madamigella Carlotta Capenna, l'alunna più dotta, l'amica più cara a Speranza. Ma bene, ma bene, ma bene, diceva gesuitico e tardo lo zio di molto riguardo. Ma bene, ma bene, ma bene. Capenna, conobbi un Arturo Capenna. Capenna, Capenna, sicuro, alla corte di Vienna, sicuro, sicuro, sicuro. Gradiscono un po' di Marsala? Signora sorella, magari. E sulle poltrone di gala sedevano in bei conversari. La Brambilla non seppe. E pingue già per l'Ernani. La Scala non ha più soprani. Che vena quel Verdi, Giuseppe. Nel marzo avremo un lavoro. Alla Fenice, m'han detto, nuovissimo. Il Rigoletto si parla di un capolavoro. Azzurri si portano o grigi? E questi orecchini, che bei rubini. E questi cammei, la gran novità di Parigi. Radeschi? Ma che... L'armistizio, la pace che regna. Quel giovane re di Sardegna è uomo di molto giudizio. È certo uno spirito insonne. È forte, vigile, scaltro. È bello? Non bello, tutt'altro. Mi piacciono molto le donne. Speranza? Chinavansi piano, in tono un po' sibillino. Carlotta, scendete in giardino, andate a giocare al volano. Allora le amiche serene lasciavano con un perfetto inchino, di molto rispetto, gli zii molto da bene.
Ohimè, che giocando un volano troppo respinto all'assalto non più ridiscese dall'alto dei rami d'un ippocastano. Inchinano sui balaustri le amiche e guardano il lago, sognando l'amore presago nei loro bei sogni trilustri. Se tu vedessi che bei denti! Quanti anni? 28. Poeta? Frequenta il salotto della contessa Maffei. Non vuole morire, non langue il giorno, s'accende più ancora di porpora, come un'aurora stigmatizzata di sangue. Si spenge infine, ma lento, i monti s'abbrunano in coro, il sole si sveste dell'oro, la luna si veste d'argento. Romantica luna fra un nimbo leggero, che baci le chiome dei pioppi, arcata siccome un sopracciglio di bimbo. Il sogno di tutto un passato nella tua curva s'accampa, non sorta sei da una stampa del novelliere illustrato, vedesti le case deserte di Parisina la bella, non forse sei quella amata dal giovane Werther? Ma sogni di là da venire. Il lago si è fatto più denso di stelle. Che pensi? Non penso. Ti piacerebbe morire? Sì. Pare che il cielo riveli più stelle nell'acqua e più lustri. Inchinate sui balaustri sognan così fra due cieli. Son come sospesa. Mi libro nell'alto. Conosce Mazzini. E l'ami. Che versi divini. Fu lui a donarmi quel libro. Ricordi? Che narra siccome, amando senza fortuna, un tale si uccida per una che aveva il mio nome. Carlotta, nome non fine, ma dolce, che come le essenze risusciti le diligenze, le uscialle, le crinoline. Amica di nonna, conosco le aiole per ove leggesti i casi di Jacopo mesti nel tenero libro del fosco. Ti fisso nell'albo con tanta tristezza, ov'è di tuo pugno la data, 28 di giugno 1850. Stai come rapita in un cantico, lo sguardo al cielo profondo e l'indice al labbro, secondo l'atteggiamento romantico. Quel giorno, malinconia, vestivi un abito rosa per farti, nuovissima cosa, ritrarre in fotografia. Ma te non rivedo nel fiore, amica di nonna. Dove sei? Sola che forse potrei amare. Amare d'amore.